Perfetto Non ho perso la winner skip per aver per sbaglio toggiato una partita vero ragazzi Ho il ghost su Zack Certo che vedete la chat siete distratti eh ragazzi Cioè veramente siete le cape di... Pino Cioè porca paletta ma non vedete il ghost su Zack Non potete avvisarmi Che ho il ghost su Zack mannagina Lux player Skill shot be like Vabbè ce ne andiamo Stavate guardando le erbe Probabilmente eravate distratti anche voi con le erbe cadri Ma comprensibile eh alla fine è chill Cioè se lì raccogli qualche piantina Mazzino un ragno ogni tanto Che era grosso 5 pixel Abbastanza per essere visto ma voi come alzato siete distratti E mi rifate le ranked Ma non è un problema ragazzi Che arrivo anche con ghost su Zack Già l'ho fatto una volta me lo ricordo sì Eh in realtà starterei blu Blu o lupi a sto giro per gankare bot Tanto chi più vuole scalare Quindi lasciamolo scalare Magari si poteva smettare questo Cambia comunque relativamente poco L'ho operato no come le scimmie Capiamo Ci penso Posso dirvi che mi fanno colamare la gamba Ragazzi Assurdo no? Senza braio io vado ragazzi Gigachad Gigachad gameplay di Zack Cioè sta a vedere questa giocata Sta a vedere questa giocata Che non è banale Invade con Zack Avai Senza Guarda che giocata Guarda che giocata ti faccio Guarda che giocata ti propongo Ghost Autoattacco Autoattacco Sta arrivando il tizio Oh shit Eh qua non dovrei Gridi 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 cazzo Era andata bene però volevo troppo Sono sempre gridi cazzo Va bene va bene va bene va bene It's fine it's fine it's fine Guarda guarda top però Abbiamo schiantato la guida È solo merito mio Non ironicamente Top gap all ready Non lo scrivo ma lo penso GP che non so giocare Weakside o tpgp Ok patetico cazzo I may bend But I don't break Never skip breakfast Non penso che sia cancabile Akali Vediamo se si avvicina abbastanza Guardato E non posso contestare l'obiettivo Non ho Non ho il bilanero Non ho il top lanero attualmente Posso essere anche invaso Ehm È brutto quando è così È brutto È brutto è brutto Top gap La bot però La bot per forma La bot non ci sta Obiettivo lì lo divappiamo ovviamente Perre È un po' prima Bro che arriva vai Magari Grazie Buona giornata È best of luck In solo Q Eh ma è sempre Alegras Marfa Alla fine Cioè anche Anche con il top gap Cioè Che gank geniale Che intuizione Pazzesco E a volte mi sorprendo Penso sono veramente forte Cazzo Sempre a lamentarti MGP ci ha messo Stai ora a premere Ci ha messo A Cali sta venendo a guardare Quindi Non mi faccio Spottare da lei Qui ha guardato Sona No Pak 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 Ah se no stavo spottando Lucky Però sospettavano E top potrebbe venire Devato Anche se in teoria vai Stratato bot side Per cui dovrebbe essere Sicuramente Cioè dovrebbe essere Da queste parti Vai Per fortuna Sono GP Era morto qua Ok Ricordiamo Ci prendiamo Invece Questo Ci prendiamo Ci prendiamo Questo Ci prendiamo Questo E facciamo il salto Verso il guva Ok Sono arrivato A 1400 lp Certo sono arrivato A 1400 lp I lupozzi Facciamoci lupozzi Vorrei invadere Ma top Deve pushare la wave Non può follow A fare Perché l'ha Limpizzato Vabbè vado lo stesso Fuck it Allora Giangere è scarsissimo Non vinceranno mai Gli avversari Gap però Fortissimo Sta partita Però dovevi restare Ho Questa Perfetto Questa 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Non bello ragazzi Non bello onestamente Abbiamo ulti globali GP Ulti di smolder 3v3 Tipo li distruggiamo Mega distruggiamo Cioè io ho levato tipo Penso 40% Di datterli di loro da solo Immagina se avessero seguito Se avessero seguito L'avrei anche giocato diversamente A prenderlo più tempo I may bet I may bet I won't break Vi giuro vorrei Vorrei trollare Veroi mettere Veroi sci... Meno male che sono morto Guarda Meno male che sono morto Guarda Ora buildo full up I Zack Sto game build Adoravo da un Zack Vi giuro Dovrebbe essere legale Avere i bot in squadra La mossa matura Però ma perché dove... Sì sono immaturo Perché tilto? Perché... Perché dovevano essere dei bot? Perché devono essere dei bot Finiti in mezzo Devono stare atti Esatto sì Ovunque Aiuto Sono circondato Sì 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 Squishy as I look Let's bounce Pretty much Sì Just another day on the ground Back off Pow Mom always said I was big for my age There's plenty' of me To go around Some world's about to get you Grazie a tutti. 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 Salvataggio. Grazie a tutti. Un po' un po' di copio. Grazie a tutti. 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 Vorrei fare... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Why, grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. , grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Incredibile. , Grazie a tutti. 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 , grazie a tutti.